Cosa è successo? Hai detto che oggi non saresti venuto? Allora, Ugo, dov'è che andiamo? Beirut Ferra! Ferra, Luca! Ferra! È lì Luca! Tu, uno comuco piazza, non lo uccidi a cedimento! Tu, uno comuco piazza, non lo deve neanche toccare! Tu, uno comuco piazza, non lo deve neanche sfiorare! Tu, quando vedi uno comuco piazza, il cappello ti devi levare! Il cappello ti devi levare! Il cappello ti deve lavare Il cappello ti deve lavare Il cappello Il cappello ti deve lavare